Già entrato dalla parte sbagliata? Ma si può! Aiuto! Ma porca miseria! Ma l'unico tronchetto stupido! La parte sbagliata è corso... La parte sbagliata è scala... La parte sbagliata è successiva! Fetta eh non era di qua, era di Lamisa non era di qua, Dio cane fai correre ma, giù era di qua, bravo, qua, bravo bravo, noi abbiamo cannato dopo la rifa, si, lui sciupi lo sovete fa, per dire da buu, sia che non mi fai Gata! Grazie a tutti. Vedi, io voglio arrivare qua dal bosco. Arrivare qua? È lunga. Sì, ma c'è da corrire. Pian pianino però lo facciamo. Qua dobbiamo arrivare con quel sentiero là. Grazie.